sibilante. Una S e ti vedo, a occhi chiusi e sospesi. Mi parli tra frenesia crepitante e incanto suadente, tra dire sinuoso e tacere irrefrenabile, tra indomabile resistere e sapientemente toccare. Tesi i nervi e i pensieri, e ho parole sospirate, labbra serrate, spasmi violenti di vibrazioni sottili e pungenti, sotto le dita frementi, attente, impietrite e nervose. Lacerante è la consapevolezza che si è come equilibristi malinconici su fili invisibili e ardenti, tra ombre e luci fioche di questa altalenante esistenza in attesa, senza remissione di colpa e seconde possibilità. Lì, a cercare la posizione migliore per tenere testa agli scossoni della vita, ai tramonti anticipati, alle albe che stentano ad arrivare. E si fa notte sul giorno e mai giorno sulla notte, il rischio del precipizio sempre in agguato, fine e fini, rincorse ansimanti di desideri e tempo, limbo che trascina, una S che assecondi il vento in poppa, di quelle vele che sembrano drappi, di quei drappi che sono singhiozzi, di quei singhiozzi ostinati che sono sussulti di fuoco e speranza, strappi all'anima, e agitano il mare in tempesta che ti abita dentro. Chiudi gli occhi in silhouette, oh bella. E sei un rapace, sei un felino danzante e furibondo, con artigli affilati e seducenti, che si tuffa nell'oscuro presagio di una S, che profuma come profezia, di per sempre e di per niente.